Eccoci qua, buongiorno a tutti, sono Franco Tosini, responsabile del centro ortofloricolo Po di Tramontana di Veneto Agricoltura. Oggi vi parlerò del cavolo cappuccio a cuore Cape Horn, un prodotto oggi maturo, trapiantato a fine di gennaio, che verrà appunto raccolto, valutato per vedere la qualità di tipo estetica, intrinseca e ponderale. Eccoci qua, il prodotto è stato raccolto, questa è la forma tipica del cavolo cappuccio a cuore. Abbiamo fatto la pesatura, 750 grammi circa a testa, adesso stiamo facendo le valutazioni estetiche, esterne ma anche interne, bisogna vedere le foglie come sono imbricate, vedere se c'è un sintomo di fioritura, vedere la colorazione delle foglie interne ma anche esterne, proprio per caratterizzare il prodotto al meglio. Il prodotto è stato coltivato con il sistema dell'agricoltura biologica, quindi sono stati utilizzati concimi ammessi in agricoltura biologica e prodotti per la difesa fitosanitaria sempre ammessi in agricoltura biologica. Siamo partiti il pre-trapianto con la distribuzione di un concime organico pellettato con 3% di azoto e di fosforo, poi è stato eseguito il trapianto il 28 di gennaio con piantine fornite dai device Alban che ringrazio, e ovviamente poi è seguita la concimazione in manichetta con i crostati proteici. Sono stati distribuiti dei corroboranti ovviamente e altri prodotti che vanno a indurre la resistenza della pianta. Parliamo di quiseto, parliamo di propoli, parliamo di aglio, parliamo di chitosano, cloridrato, che è un elicitore, una sostanza che induce resistenza alla pianta e quindi evita di distribuire altri antiparassitari. Sono stati distribuiti poi altri due concimi organici, in questo caso soprachioma, uno a base di lieviti e alghe brune, un altro a base di estratti vegetali, abete bianco siberiano, sempre con l'intento di nutrire la pianta ma di determinare anche una resistenza intrinseca della pianta stessa e quindi poi per arrivare poi alla maturazione con la pianta ottimale. Come lo si può vedere benissimo, un prodotto di estrema qualità. Io ho finito, seguiteci ancora, prossimamente avremo altre prove per poter illustrarvi. Grazie ancora, arrivederci.